Polizia? Ha! L'hanno arrestato! Ha ha! È stato messo in carcere da CJ perché voleva tirarmi una bastonata in testa! Salve a tutti ragazzi, sono sempre Redbox e bentornati sul mio canale! E oggi siamo qui su un gioco che fonde gli aspetti survival di Unturned con l'aspetto roleplay di Arma 3 Life e anche GTA, come potete vedere dalla minimapa in basso a sinistra, la città, i pedoni ed è un gioco che si può giocare sia online che offline adesso sono in un server online è un gioco roleplay, quindi non è che potete entrare e cominciare a sparare alla gente o robe del genere però potete anche farlo se volete diventare dei criminali la polizia comincerà ad inseguirvi, potete essere messi in prigione e cose del genere ora io ho solo i pugni, dovrebbe esserci anche un inventario cosa vuoi? Aiuto, aiuto! c'è un tipo che mi insegue ehi, polizia, polizia polizia? Ha! L'hanno arrestato! è stato messo in carcere da CJ perché voleva tirarmi una bastonata in testa allora, c'è anche la terza persona circa e non è fatta proprio benissimo ehi, ciao, Frank! Ops! Frank ha un coltello! Frank ha un coltello! Frank ha un coltello! No, Frank! No, Frank! Ah, mi ha ucciso con un coltello! Ok, ho capito come si gioca più o meno però devo trovare il modo di fare qualche soldo Oh, qua è morto un poliziotto! Mio, take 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 Ok, ho preso della roba quindi io col tasto 1 dovrei avere una spada col tasto 2 dovrei avere un Winchester che non ha colpi però quindi non posso usarlo però è una spada e là ci sono dei poliziotti che stanno sparando a della gente ecco un poliziotto che è entrato dentro una ma... ah, uno vestito da poliziotto è entrato dentro una macchina e i poliziotti gli stanno correndo dietro Cosa faccio? Cosa faccio? Cosa farebbe un barone? Uh, il grande di boschi! Qua ci sono due poliziotti Ho paura che uno dei due mi ammazzi Allora Io voglio un'arma quindi Ora prendo a spadate questo poliziotto perché voglio la sua pistola Ok, l'altro non mi ha visto Ok, sta venendo Vieni qui! No! Un colpo su... No, no, sono ancora vivo Sono ancora vivo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Stai giù Stai giù Ok Ok View items Take all Take all La glock Water battle Devo sistemarmi un attimo Allora Siccome io adesso ho una glock La metto qui Al posto di quella cosa lì Ha un fucile Questo qua vuole spararmi e uccidermi Maledetto Questo vuole uccidermi Ma ucciderò io prima lui Lo seguo, lo seguo, lo seguo Sei mio Perché continuo a girare gli angoli? Oh, è stato investito E adesso l'ho ucciso No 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 Mi hanno ucciso Mi hanno fregato tutta la mia roba Dannazione C'è un pazzo criminale Io cerco di fermarlo E mi uccidono Ora non ho più nulla Perché quando... No Eh, vabbè Non ci credo Cioè, questa città è pazza Tutti che investono Tutti Non ho parole Ok, sono di nuovo qui Qua c'è un bancomat Che presumo io possa usare Sì, vedete Che non ho soldi Perché anche qua bisogna fare soldi Ma non so come fare soldi io A parte uccidere la gente E fregare la loro roba Drive Posso? Sì, posso guidare Ho fregato una macchina Ora investo un poliziotto E mi frego la sua roba L'ho ucciso per niente Ah, no È qui, è qui, è qui, è qui È qui Perfetto Però devo riequipaggiarla Perché ogni volta che uno muore No No Mi stanno sparando Aiuto Aiuto Chi è che mi spara? Non ho fatto niente di male Non ho fatto niente di male Fammi mettere la pistola Tasto 1 Ok Ora c'ho la pistola anch'io Cosa mi vuoi fare adesso Che sai che ho la pistola, eh? Mi vuoi uccidere? Lo st... Dove sono finito? Ah, sono in acqua Sono in acqua e sto morendo? Ah, sono scappato Oh, ma che cazzo vuoi? L'ho ucciso con un colpo, presumo Sì che l'ho ucciso Voleva ammazzarmi e l'ho fregato Ora ho un colpo in più per la pistola Ho pochissima vita, però Posso curarmi in qualche modo Però io ho bisogno di recuperare la vita Però ho anche due stelle di ricercato Boom Ok, ora ti frego anche la tua roba E adesso posso ricaricare la mia pistola Ho bisogno di recuperare la vita, però Io non so... Oh, cazzo Canta polizia Non volevo farlo Adesso frego la macchina della polizia Me ne vado Frego la macchina della polizia Me ne vado Posso anche sparare mentre guido Via, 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 via Aia! Chi è stato a uccidermi? Io vorrei fare un lavoro onesto Si fermi un attimo? Ah, non si fermano mica, eh? Non si fermano mica, eh? Se c'è uno in mezzo alla strada Che vuole rubargli la macchina Oddio c'è il tirapugni Oddio c'è il tirapugni Oh, mi è sponata una macchina davanti Aiuto Aiuto Piano Piano, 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 piano No, ma mi passano sopra con le macchine Vieni qui Vieni qui Best version of GTA ever Proprio Oddio, ci sono due che fanno a botte Cosa vuoi? Cosa vuoi? Oh, ma perché mi ha tirato un pugno Se stava morendo? Ah beh, ho capito Mi prendo la macchina della polizia E cerco qualcosa da fare Ma che cacchio mi sparate? Ma perché? Non si può fare nulla in sto gioco Posso lavorare? My crimes Non ho nessun crimine Se io vado dietro E lo prendo a pugni No No, arriva subito la polizia Cos'è? Collect Collect Oh, sto rubando tutto Sto rubando tutto Via, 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 via Rubo tutto Esci Sono un ladro Ho rubato tutto Sono un maledetto ladro Ecco un altro modo per fare soldi Sono scappato Nessuno sa che sono qui Oddio, c'è un soldato lì C'è un soldato che è un player Sono rientrato nel coffee shop Che ho derubato prima No No, c'è ancora il poliziotto Che rompe le palle Aiuto Aiuto C'è un poliziotto che mi segue Io mi devo andare via Oh cacchio Take call Take call Take call Oddio Aia Via, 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 via Oddio Che incidente mortale Cos'è successo? Fatemi scappare Fatemi scappare Ho bisogno di un attimo solo Aiuto Non mi picchiate Non mi uccidete Non fatemi nulla un attimo Via Me ne devo andare due secondi E equipaggiare la roba che ho rubato Via Ok Piano Ci mettiamo in un angolo tranquillo della città E poi faremo il nostro impero Piano piano Se volete una serie roleplay su questo giochino Scrivetelo nei commenti Lasciate un bel mi piace adesso Se mi fate capire che la volete in tanti Probabilmente ci posso fare altri episodi Se lo volete scaricare è un gioco gratuito Vi lascio il link in descrizione Oddio mi sta sparando quello Ti prendo a macciate Mi stai picchiando E io ti uccido No Non ce la faccio E niente Su questo gioco Giustamente Se commentete dei crimini Non ce la fate ad andare avanti Dovete essere bravi e carini con tutti Ma io non ho soldi però Oh Ho preso dei medikit Sto rubando tutto Sto rubando tutto Via prima che mi arrestino Oddio Sono un ladro maledetto Cioè io Io ho un bazooka Senza colpi Posso venderlo a qualcuno? Vuole un bazooka signore? Oh ma lei lo vuole un bazooka Glielo vendo subito Ah no? Ah lei non ci sta? Ah no? E allora facciamo a pugni E niente Se vuole facciamo a pugni Mi dà una mano signore? Mi sta dando una mano? No Non stava dando una mano a me Non frenano mai nella vita Ok Sono entrato come passenger Adesso lo meno Gli ho fregato la macchina Ciao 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 Sono entrato nella sua macchina Gli ho tirato un pugno E me la sono fregata Finalmente sono armato Ho capito più o meno Come si fanno i soldi Bisogna andare dalle persone E intimidarli Fargli alzare le braccia E dopo che hanno alzato le braccia Possiamo rubargli i loro oggetti Senza ucciderli Tipo guardate Hands up Lui apre Alza le mani E noi gli andiamo a rubare tutto Tipo questo qua C'ha mille dollari Mille dollari Via Ho tre stelle Però ora Sono ricercato Quindi mi sparano Una pistola Ma non voglio morire Poliziotti maledetti Non mi avrete mai Io volevo diventare uno di voi Questa volta Oddio quanti poliziotti morti Che ci sono lì Qualcuno si sta divertendo A fare lo scemo E quel qualcuno Non sono io Oh lì c'è un poliziotto Chissà se mi ha visto Mi aveva visto Ma poi ha smesso di cercarmi Io ho questi crimini Robbery Quindi ho rubato due persone E tra quattro minuti Sparisce Intimidazione Però mi stanno sparando Quindi devo stare attento Devo allontanarmi da questa zona C'è la stazione di polizia Qua vicino È ovvio È assolutamente ovvio Che se io continuo a stare qua Mi ammazzeranno Quindi devo andarmene Devo andarmene assolutamente Via da questa zona Io devo tornare Ad essere il capo Di tutti i criminali Della città Sperando che non mi ammazzi nessuno Finalmente ho un'arma Finalmente ho un veicolo Finalmente posso fare Qualcosa di bello Ora devo solamente Scappare dalla polizia Che mi sta inseguendo Con i loro colpi Fammi uscire No Fammi uscire Ok Via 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 Ancora le braghe Da carcerato Perché sono uscito Da poco dal carcere Lì c'è la mia macchina Da poliziotto E lì c'è il poliziotto L'ho sparato in testa Sarà abbastanza È ancora vivo? Ok Ora dovrebbe essere morto Ho ucciso un poliziotto Vai via Vattene Ricarichiamo Ho pochissima vita E mi servirebbe un medipac Ma non so dove prenderlo Ho la maggior Quantità di stelline Possibili No Ok Tu devi morire Devi morire Ho detto Oddio No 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 Non l'avevo visto Quel poliziotto lì Via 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 Dio quanti poliziotti Quanti Non posso neanche buttarmi in acqua Perché piano piano muoio Se mi butto in acqua Muoio Poche munizioni Resisterò fino alla fine Resisterò all'arresto Io sono O non sono Il re dei criminali Di questa città No Oddio Ho pochissimi colpi Ho pochissimi colpi Ragazzi No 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 Ho perso tutto Beh direi che per questo video è tutto Se volete vedere altri episodi In cui cercherò di diventare Il più grande dei criminali O il più fantastico dei poliziotti Lasciate un bel mi piace in questo momento Se volete scaricarvi il gioco Lo trovate in descrizione Detto questo Io entro nel burger Qualcosa Mi ordino da mangiare E al prossimo video Ciaone